Stanco del solito caldo Cerchi qualcosa di fresco Non ti stressare Infrescati con Antenna 1 Prossimamente sulle vostre spiagge Ritorna Isla del Sol Con la partecipazione di Kiko Kochi Massimo Zampataro Regine dal maschio Cige Canovas Martina Millo E' l'immancabile Tina Profeta Con la regia di Daniele Maravigna Isla del Sol L'estate diretamente a casa tua Isla del Sol E' l'immancabile E' l'immancabile E' l'immancabile